Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi proseguiamo a giocare con il nostro Vanni Maceria e cercando di vincere più in fretta possibile. Usiamo il Danish Gambit, che è uno dei gambetti più aggressivi, suggeriti anche da Christian. Ok, alfiere C4, qua sacrifichiamo tutti i pedoni, noi vogliamo soltanto sviluppare i pezzi, quindi se avesse mangiato qui ne avremmo rimangiato con l'alfiere, le frecce non le so fare e avremmo liberato questi due alfieri già diretti contro il suo re. Ok, in questo caso posso mangiare col cavallo e sviluppare un altro pezzo, però io voglio che sprechi un altro tempo e quindi vado avanti con lo sviluppo o di qua oppure forse posso attaccare direttamente il suo punto più debole con Donna B3 che attacca, che crea una batteria direttamente contro F7. Già è difficile per lui cercare di difendere quel punto. Andiamo avanti con il nostro sviluppo e prepariamo a portare l'alfiere in gioco o in G5 o in B2 se mangia. Siamo in grande vantaggio di sviluppo in ogni caso. Ok, in questo caso potrei guadagnare un altro tempo. Alfiere G5, donna G6. Ok, è l'unica mossa che tiene difeso il punto F7. Da notare che se avesse mangiato qui in B2, minacciando di promuovere a donna, io avrei mangiato la sua donna e questo alfiere copriva anche magicamente la casa A1. Quindi non c'era questo piccolo trucco per lui. Dopo donna G6, come vabbè, ci rassegniamo e gli mangiamo sto pedone, dai. Il nostro vantaggio di sviluppo è molto grande. Quindi possiamo ritenerci soddisfatti. Ok, a questo punto io andrei ancora una volta aggressivo. Con cavallo B5, minacciamo anche questo doppio qua. E sacrifichiamo un altro pedone. Il nero in questa posizione può mangiare 4, però non è un granché secondo me, perché re F1 è vero che ci ha fatto perdere l'arrocco, però adesso il nero ha 1 milione di problemi. Primo problema, la donna si è tolta la difesa di F7. Secondo problema, quello che gli avevamo creato prima. Terzo problema, anche la torre sta per entrare in gioco con torre 1. Quindi è vero che questa torre non giocherà, ma noi contiamo che la partita finisca prima che serva. Tanto vediamo che le sue torri non è che stanno facendo più di più. Però la posizione del nero si fa veramente complicata. Vediamo se riuscirà a tirare fuori qualcosa dal cilindro. Chi lo sa. Condair. D5. D5 è una mossa furba, però non credo che sia abbastanza, perché risolve il problema di F7 e minaccia anche di mangiare questo alfiere, anche cambiando le donne, perché seguirebbe uno scacco doppio. Non lo so. Potrei semplicemente mangiare tutto. Mangio, scacco e adesso invece che mangiarmi la torre, che è un po' ingorda, per esempio, se mangio la torre, lui appunto potrebbe mangiare qua cambiandomi le donne e dopo non avrei più il gioco che ho adesso. Quindi decido di mangiarmi questo
Adesso siamo in parità materiale, però la posizione del nero è veramente terribile. Adesso arriva torre di 1, arrivano le torri, le donne, i pezzi sono tutti in gioco. Veramente piacevole giocare questa posizione. Queste sono le classiche posizioni in cui speri di finire se giochi il gambetto danese. Ok, qua bisogna iniziare a pensare a un matto. Per esempio, vabbè, questo ce lo mangiamo, eliminiamo un difensore. Purtroppo la donna non è in presa, perché c'è l'alfiere ancora. Però posso mangiarmi questo pedone qua. E avvicinarmi con la donna, poi posso dare scacco con questo cavallo, con questa torre. Sembra che sta tutto girando molto bene. Mangio. Adesso c'è un piccolo tatticismo. Se rimangia con la donna... Ok, questa non l'avevo vista, però non penso che sia un gran problema. Ok. Se mangia con la donna segue torre di 1 scacco e la donna... e perderà la donna. Ora questa donna attaccata. Non c'è proprio speranza. E infatti il mio avversario si arrende. Vanni Maceria arriva a 1412 punti. Partita giocata in modo aggressivo col gambetto danese. E provatelo anche voi. Ciao ragazzi, ci vediamo al prossimo video. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!